Via Colliscio, appuntamento che non si deve perdere, perché queste sono le occasioni di raccontare anche le canzoni che scrivi in una maniera approfondita. Per esempio, questa canzone che si intitola Giorno dopo giorno, che io ho già inserito in repertorio, tra l'altro a breve faremo anche un videoclip ufficiale, ha tutta una sua storia da poter magari fissare e queste sono le occasioni che non bisogna perdere. Si intitola Giorno dopo giorno e ve la comincio a cantare, poi ve la spiego. C'è l'alba che ogni giorno ti accompagna, lungo la strada che porta su al podere, giorno dopo giorno. C'è tanto lavoro che non ti passa, con la fatica che resta dentro te, giorno dopo giorno. E queste sono parole che raccontano quello che faceva mio padre. Io mi ricordo mio padre contadino che andava su al podere, giorno dopo giorno la fatica la riportava a casa, però con l'orgoglio di essere riuscito a fare qualcosa di importante per la sua famiglia. Ma c'è la forza nel tuo cuore, sono le storie contadine, che sofferenza le parole, sono racconti di vite vere, quando le lacrime faceva rumore, tu scappavi per non vederle cadere, quando i silenzi spiegavano le cose, e tu capivi, e li lasciavi morire. Poi succedeva che tuo padre rientrava a casa e magari discuteva con la tua mamma, e magari c'erano parole anche un po' pesanti, e tu piangevi, tu avevi queste lacrime, che però le lasciavi finire una volta che il tuo pianto cessava e la discussione finiva, tutto ritornava come prima, si riaccendeva la forza della famiglia. E' la forza di queste storie contadine. Poi dopo ti racconto quello che io provo con i miei figli, che ho provato con i miei figli. Lontano dagli urli di un tempo passato, ci sono i miei figli e la donna che amo, giorno dopo giorno. Non c'è la paura che a volte divide, ci sono gli sguardi e le parole d'amore, giorno dopo giorno. E c'è il sorriso nel mio cuore, canto le storie contadine, gioie e dolore alle parole, sono racconti di vite vere. Quando le lacrime non fanno rumore, quando le asciughi o le lasci cadere, quando i silenzi sono tutto o niente, ti senti felice e continui a sognare. E questo è quello che vedo io oggi nella famiglia. C'è la voglia di continuare anche nelle difficoltà a sognare il bene della tua famiglia. Spero che questa canzone possa toccare le corde e le emozioni di tanti di voi che ascoltate via Colliscio. Ciao!